Eder. Mech. Pallister. Liliana Resinovic, il racconto del pizzaiolo e i riflettori sulle pizzerie di Trieste. La storia di Liliana Resinovic continua a generare onde lunghe che arrivano molto oltre il perimetro dell'ex ospedale psichiatrico, dove il suo corpo è stato ritrovato il 5 gennaio 2022, avvolto in sacchi neri e con il capo stretto in 2 sacchetti leggeri legati da un cordino. La 64enne era scomparsa da casa il 14 dicembre 2021. Per la sua morte è indagato il marito Sebastiano Visintin, mentre la famiglia di Liliana è convinta da tempo che si tratti di omicidio e non di suicidio. Negli ultimi giorni il quadro si è complicato con l'ingresso di un nuovo protagonista, l'ex pizzaiolo Alfonso Buonocore, e con una serie di ragionamenti che toccano il mondo delle pizzerie triestine, già finito in passato sotto la lente della direzione distrettuale antimafia. Legare questi piani è però estremamente delicato. Le informazioni disponibili arrivano da atti giudiziari e da articoli di stampa, ma il confine tra ricostruzione giornalistica e illazione è sottile. Proprio per questo è necessario riportare i fatti in modo freddo, distinguendo con nettezza ciò che è documentato da ciò che resta semplice suggestione. Alfonso Buonocore è un ristoratore campano che vive da molti anni a Trieste e che per lungo tempo ha gestito una pizzeria in via Nordio, abitualmente frequentata anche da Liliana e da Sebastiano. Secondo quanto ricostruito da varie testate, Buonocore si è presentato alla porta di Sebastiano Visintin il 22 novembre 2025, quasi 4 anni dopo la scomparsa di Liliana, per raccontargli un episodio che lo avrebbe colpito solo alla luce del ritrovamento del corpo dentro i sacchi neri. In quell'occasione Visintin ha registrato la conversazione con il telefono. La versione dell'ex pizzaiolo è questa, riassunta. Tra la fine del 2019 e il 2020, in un periodo segnato dalle restrizioni per il Covid, Liliana si sarebbe presentata davanti al locale di via Nordio, mentre lui stava buttando la spazzatura. Vedendo i sacchi neri che utilizzava per il ristorante, gli avrebbe chiesto di vendergliene uno. Buonocore racconta di aver preso un sacco dal magazzino, di averglielo consegnato e di averla vista infilarlo rapidamente nella borsa. Il giorno dopo la scena si sarebbe ripetuta, questa volta con Liliana che entra nel locale per un caffè e paga 50 centesimi per i 2 sacchi, pregando il ristoratore di non dire nulla al marito. Un dettaglio che l'ex pizzaiolo considera significativo riguarda il tipo di sacco. Non si tratterebbe dei comuni sacchi arrotolati che si trovano al supermercato, ma di buste più spesse vendute ripiegate, acquistate da una ditta della zona di Grado. Buonocore afferma di conservare ancora alcuni sacchi provenienti dallo stesso lotto e di averli mostrati ai giornalisti. Spetterà eventualmente agli inquirenti decidere se effettuare confronti tecnici con i sacchi recuperati sul corpo di Liliana. Resta la grande domanda sulla tempistica, cioè perché parlare solo ora. A questa obiezione, riportata in più interviste, Buonocore risponde dicendo che all'epoca un amico carabiniere lo avrebbe invitato a non immischiarsi nella vicenda e a tenersene alla larga. Solo dopo aver visto rinnovarsi l'attenzione mediatica sul caso, avrebbe deciso di rompere gli indugi e di recarsi da Visintin. Se da un lato il racconto del ristoratore sembra avvicinare il gesto di Liliana alla dinamica del ritrovamento, dall'altro apre numerosi interrogativi. Il primo riguarda il tempo trascorso. Liliana chiede i sacchi tra fine 2019 e 2020, ma sparisce un anno dopo. Inoltre, gli accertamenti tecnico-scientifici sui sacchi trovati sul cadavere non hanno evidenziato impronte digitali di Liliana e le dimensioni degli involucri sono state oggetto di discussione tra consulenti e investigatori. Le difese della famiglia Resinovic sottolineano da tempo che il vero punto nevralgico non sono i sacchi in sé, ma il cordino che teneva insieme i sacchetti posti sul capo. Su quel reperto fu individuato un profilo genetico maschile che non appartiene né a Sebastiano né ai principali soggetti coinvolti nell'indagine. Il fratello di Liliana, Sergio, e il suo legale Nicodemo Gentile ritengono che quel cordino resti il nodo fondamentale da sciogliere per comprendere la dinamica della morte. Proprio per questo, l'irruzione in scena di un testimone che dopo anni tira fuori una storia legata ai sacchi è stata accolta con estrema diffidenza. Sergio Resinovic ha annunciato di aver dato mandato al suo avvocato per querelare Buonocore.
definendo pubblicamente la vicenda una farsa e parlando di un tentativo di inquinare il quadro probatorio. In precedenza aveva già preannunciato azioni legali contro il tecnico della sala autoptica che si era attribuito la responsabilità di una lesione vertebrale osservata durante l'esame sul corpo della sorella. In questo clima si colloca il dibattito sul peso da attribuire alla testimonianza dell'ex pizzaiolo. Alcuni commentatori la leggono come un elemento potenzialmente compatibile con la tesi di un gesto volontario di Liliana, altri come l'ennesima tessera già deformata da ricordi sfuocati, interessi personali e pressione mediatica. L'unica certezza è che saranno i magistrati a decidere se convocare Buonocore in forma ufficiale e quanto spazio dare al suo racconto nel fascicolo sull'omicidio. Nel frattempo, l'attenzione dell'opinione pubblica si è spostata anche sul passato e sul presente del locale di Via Nordio. Buonocore viene indicato come ex titolare della pizzeria dove Liliana e Sebastiano erano clienti abituali. Oggi quel locale è sotto una nuova gestione e ha cambiato nome, inserendosi in un altro circuito di ristorazione cittadino. Questo passaggio ha fatto incrociare il caso Resinovic con una vicenda giudiziaria che a Trieste ha avuto risonanza già anni fa. Un'inchiesta della Direzione Distrettuale Antimafia ha infatti riguardato una serie di pizzerie molto note in città, tra cui il Peperino e il Marinato, riconducibili all'imprenditore Pietro Savarese. L'ipotesi degli inquirenti era che in quel circuito potessero essere transitati capitali legati alla criminalità organizzata campana. Savarese, marito dell'ex Miss Italia Susanna Hackstepp, ha sempre respinto con decisione ogni collegamento con la camorra, spiegando che tutti gli investimenti per l'apertura dei locali erano tracciati e frutto di normali operazioni bancarie e sottolineando i danni di immagine subiti per essere finito al centro di quell'indagine. I resoconti di stampa ricordano che le ipotesi investigative ruotavano intorno a un vecchio prestito che il padre dell'imprenditore avrebbe ricevuto negli anni 90 da un collaboratore di giustizia. Prestito che, secondo la procura, andava verificato nei suoi possibili riflessi sulle attività avviate poi dal figlio nel nord-est. Anche in quel caso gli articoli insistono sulla necessità di usare il condizionale e di non confondere piste investigative con verità giudiziarie, poiché le verifiche su conti correnti e flussi bancari non hanno portato a dimostrare finora un collegamento certo tra le attività di ristorazione e proventi mafiosi. È importante chiarire un punto. Il fatto che un locale abbia cambiato gestione e che la nuova denominazione rientri in una catena di pizzerie toccata in passato da un'indagine per riciclaggio non significa che chi gestiva quel locale in precedenza né chi lo gestisce oggi sia automaticamente coinvolto o responsabile. Sono passaggi societari che spesso avvengono in modo lecito e che diventano sensibili solo quando entrano in collisione con procedimenti penali. Ogni generalizzazione è non solo impropria, ma potenzialmente diffamatoria. In parallelo, la circolazione compulsiva di documenti giudiziari in rete ha riportato alla ribalta un altro tema spinoso. In una recente sentenza della Corte di Cassazione, relativa a un sequestro di somme di denaro ritenute provento di traffico di stupefacenti, originato da un procedimento del Tribunale di Pordenone, compare un soggetto indicato solo con il cognome Visintin. La decisione riguarda un contesto completamente diverso dal caso Resinovic e il dispositivo non offre elementi identificativi sufficienti per collegare quella persona a figure note del giallo di Trieste. Il rischio però è evidente. Un cognome comune, un sequestro di denaro di importo ritenuto significativo, la tentazione di sovrapporre quella vicenda a ricostruzioni mediatiche che raccontano di somme di denaro transitate in famiglia dopo la scomparsa di Liliana. È proprio qui che il lavoro di chi informa deve farsi più rigoroso. Un'analogia numerica o un'omonimia non bastano mai per costruire un collegamento. Senza dati anagrafici coincidenti, senza riferimenti chiari a fatti e persone, qualsiasi salto logico rischia di trasformarsi in un'accusa priva di fondamento. Richiamare l'esistenza di quella sentenza può avere senso solo per mostrare quanto sia facile cadere nella trappola delle associazioni facili, non certo per suggerire che il Visintin citato nelle carte sulla droga abbia qualcosa a che fare con la morte di Liliana Resinovic. In mancanza di riscontri seri, l'unico atteggiamento corretto è considerare quel procedimento estraneo al giallo triestino.
Mettendo in fila tutti questi tasselli, l'effetto è quello di un mosaico sempre più affollato. Da un lato c'è il cuore dell'inchiesta, cioè la ricostruzione di che cosa sia accaduto a Liliana tra l'uscita di casa e il ritrovamento del corpo, con l'ombra di un cordino rimasto senza autore e di sacchi neri privi di impronte. Dall'altro si muove una costellazione di figure periferiche. L'ex pizzaiolo che racconta di 2 sacchi consegnati anni prima e che ora si trova esposto a una querela annunciata. Il circuito delle pizzerie triestine, che in passato ha incrociato le verifiche della direzione distrettuale antimafia, con un imprenditore che rivendica la propria totale estraneità alla camorra. Le carte della Cassazione che, lette senza contesto, rischiano di alimentare cortocircuiti sugli omonimi. In questa giungla di informazioni, il filo rosso resta la prudenza. Sul piano giudiziario tutto è ancora in evoluzione e spetta alla Procura di Trieste stabilire se la testimonianza di Alfonso Buonocore abbia rilievo o meno, se i sacchi da lui conservati meritino un confronto tecnico, se esistano nuovi elementi per chiarire la posizione di Sebastiano Visintin. Sul piano dell'informazione, invece, l'unica strada possibile è continuare a raccontare ciò che è documentato, evitando scorciatoie che trasformino suggestioni, chat private o accostamenti arbitrari in verità. Tutte le persone citate in questa vicenda, da Buonocore a Savarese, da Sebastiano Visintin ai soggetti indicati in altre indagini, devono essere considerate non colpevoli fino a una sentenza definitiva. Ricordarlo non è una formula di rito, ma la condizione minima per non scivolare dalla cronaca al processo mediatico. Liliana Resinovic merita la verità giudiziaria, non un labirinto di teorie che finisce per travolgere chiunque le sia passato accanto. Un ultimo tassello viene raccontato solo come voce e va maneggiato con estrema cautela. Alcuni conoscenti riferiscono che la moglie di Pietro, Susanna, avrebbe trascorso con Sebastiano una serata per il compleanno di lui nel settembre 2020. Si tratta di un racconto indiretto, non documentato né confermato dai diretti interessati e che non risulta agli atti dell'inchiesta, quindi ad oggi resta una semplice indiscrezione e non un fatto accertato. Non riescono mai a portare a nulla, che si inventano un sacco di cose assolutamente mortificanti per la verità, per il lavoro della procura, ma soprattutto per la memoria di Lilli. Sicuramente Sergio, perché ormai ha deciso di sua iniziativa di alzare un muro, farà una querela nei confronti di questo soggetto per capire se è stato armato da qualcuno in queste sue farneticanti dichiarazioni. Alfonso dicesse il nome del carabiniere, lo facesse trovare, lo portasse là in procura e spero che ci sia un tempestivo intervento da parte della Procura di Trieste, visto che ancora non si parla né di chiusura di indagini né di dare una definizione e i tempi sono estremamente lunghi, sinceramente questo è vero, però noi dobbiamo cercare di dare senso a queste cose e ci sia un intervento profondo, rigoroso della procura, ma soprattutto tempestivo, per capire se c'è in atto un inquinamento probatorio e prendere anche in fase di indagini quelli che sono le giuste misure e quelli che sono i giusti interventi. Se non fosse una vicenda grave sarebbero fonte di ilarità, però adesso stanno iniziando con queste farse a scocciare ed è giusto che la procura faccia approfondimenti di quali sono stati in passato i contatti tra le parti, cercare di capire se ci sono stati contatti negli ultimi tempi, cercare di capire attraverso interventi seri, decisi da procura seria, qual è quella di Trieste, se ci sono elementi per cercare di chiudere questa possibilità concreta che c'è in corso un tentativo di inquinamento probatorio e di ostacolare le indagini. Lotterò sempre perché Liliana abbia giustizia, io lotterò solo per questo. E chiedo soprattutto alle televisioni di parlare di Liliana, perché mi sembra che fino ad oggi di Liliana non ne frega niente nessuno, ci frega solo Sterpin, Sebastiano, questi e quest'altri. Parliamo di Liliana. Non ci sono risposte, non c'è, ci sono due perizie medico-legali contraddittorie una con l'altra. Abbiamo chiesto di poterne fare un'ulteriore, non ci è stato concesso, di conseguenza è un'opportunità
che ci è stata negata a noi, ma anche a tutti gli altri. Ora Buonocore farà la fine di Molinari. Questo mi dispiace perché lui, secondo me, ha cercato di fare le cose che pensava e evidentemente a qualcuno non va giù. La questura mi hanno detto chiaro e tondo, mi hanno detto: Sebastiano, non farti illusioni, Liliana si è suicidata, capisci? E cercavano per casa mia un biglietto, un qualcosa. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.